spazio! Muovetevi, svegliatevi, vi hanno spezzato il cuore, rubato metà della vostra anima! Ora, proprio ora, un vecchio montone nero sta montando la vostra candida pecorella! Su, su, svegliate con la campana a martello tutti i cittadini, prima che il diavolo vi faccia nonno! Muovetevi, Brabanzio! Potentissimi, saggissimi e venerati signori, miei nobilissimi e stimati senatori, eccellenti padroni, è vero, ho portato via la figlia Brabanzio, ma è anche vero che l'ho sposata. Ecco, la cima a fondo, la misura della mia colpa, tutta qui. Il mio linguaggio è aspro, io non conosco le molli parole di pace, perché dall'età di 7 anni e fino a circa 9 mesi fa, le mie braccia hanno compiuto le loro opere migliori sui campi di battaglia. È poco, posso dire, della vita del mondo che non si riferisca a gesta di guerra e tumulti. Poco quindi servirò alla mia causa parlando di me stesso. Però con il vostro grazioso permesso farò un resoconto semplice e chiaro del mio amore, dicendo con quali filtri e incantesimi, scongiuri e poteri magici, poiché di questo sono accusato, io conquistai la figlia del senatore Brabanzio. Suo padre mi dimostrava molto affetto e mi invitava spesso a casa sua. Ogni volta voleva sentire da me il racconto della mia vita, anno per anno, conoscere le battaglie da me combattute, gli assedi sostenuti, le vittorie riportate. E io gli raccontai tutto, a cominciare dai giorni della mia vita.